Spinti dall'interesse nei confronti dell'attuale discussa problematica ambientale, noi ragazzi della quarta H del Liceo Scientifico Marinelli abbiamo deciso di partecipare al progetto Fabbricando 2011, prendendo in considerazione la realtà aziendale della Dermap, una società impegnata in programmi di ricerca e sviluppo tramite l'utilizzo di tecnologie satellitari. In seguito a un primo incontro presso il Parco Scientifico Tecnologico, durante il quale il direttore e i suoi collaboratori ci hanno presentato l'azienda e indirizzati verso una migliore comprensione del lavoro, abbiamo deciso di orientarci su due fronti di applicazione di questa tecnologia. Uno riguardante la viticoltura e uno riguardante l'amianto. La viticoltura ci ha interessati poiché rappresenta una nicchia di produzione agricola specifica del nostro territorio, mentre abbiamo deciso di affrontare la problematica dell'amianto perché, molto spesso, ricorre sui giornali a causa dei danni che provoca l'ambiente all'uomo. E così abbiamo deciso di fare chiarezza in merito e di assumere maggiore consapevolezza, come cittadini, sulla reale situazione. Ci è stato molto utile per il nostro progetto anche l'incontro con il sindaco Furio Onsel, ex rettore dell'Università di Udine, che ci ha aiutato a comprendere come l'università può intervenire per sostenere la creatività e le idee. Egli ci ha incitati, con le sue parole, a non arrenderci di fronte ad atteggiamenti di indifferenza, ma ad applicarci a favore dell'innovazione, componente fondamentale per lo sviluppo. Il progetto è stato piuttosto impegnativo. Ha richiesto una cospicua collaborazione da parte di tutti, con incontri e discussioni avvenuti in ambito scolastico ed extrascolastico. Tuttavia, per noi è stata un'esperienza molto utile per diversi motivi. Essa non solo ci aiuterà a scegliere con accresciuta consapevolezza l'indirizzo di studi futuro, ma è un'occasione per sentirci protagonisti e ricercatori, per poter lavorare in modo libero e indipendente, prendendoci le nostre responsabilità, e per farci riflettere su molti problemi attuali, che potrebbero trovare un valido aiuto nell'utilizzo delle tecnologie satellitari.